Paolo, stasera il concerto di Giorgio Caporale, ma il tuo impegno per l'arte a Crudone non finisce qui? No, non finisce qui. Siamo riduci da una settimana scorsa con un successo incredibile a Palazzo Giunti. I sei pianisti hanno omaggiato questa eccellenza musicale crudonese che è Vincenzo Scaramuzza. Tantissima gente, c'erano più di 300 persone. È stata una bellissima sera. Penso che sia anche questa una bella sera. Genere completamente diverso. Si parla di post-rock. Post-rock vuol dire un miscuglio di tanti generi musicali, dal rock al jazz al country. Abbiamo un trio eccezionale, Giorgio Caporale, Antonio Paolo alla batteria, Giorgio Caporale alle chitarre e Mauro Santoro al fagotto, uno dei più grandi polistrumentisti. Basta pensare che collabora con Morgan, Francesco Renga, Daniele Silvestri, Sting e Piedicento. Il prossimo appuntamento? Il prossimo appuntamento è Giorgio Slocci si sposta allo Yachting Club. Faremo un omaggio a Beyoncé in chiave jazz con un quartetto eccezionale, fra i quali mi piace anche il sottolineale, il nostro, Christian Palmieri al basso. Vi invito quindi per il 26, sempre alle 21, sul molo foranio, come si chiama, allo Yachting Club, per un'ennesima serata di Giorgio Slocci. Diciamo che se non fosse per te concerti non ne avremmo, quindi non avremmo nemmeno la possibilità di invitare i nostri giovani a trascorrere una serata per Crotone, in giro per Crotone, e godere anche di buona musica. No, no, innanzitutto bisogna divertirsi per fare le cose, io mi diverto, sto a contatto con tanti buoni musicisti, bravi musicisti, ho dimenticato di citarvi l'ultima tappa di Genius Slocci che sarà al Mare Sport quest'anno, un duo eccezionale, pianoforte e violino, faremo l'omaggio alle più belle colonne sonore. Parliamo di agosto? Di agosto, 13 d'agosto, sulla battigia del Mare Sport, con un pianoforte con Riccardo Galimi, al violino Pietro Perrone, omaggio alle più grandi colonne sonore, da Morricone in poi, con incursioni anche nelle più sentite e più ascoltate canzoni della nostra tradizione italiana.